Sì, sì, sì! Vergogna, vergogna, vergogna! Stiamo arrivando, è conto! Vergo, si spero, non sarò dentro! Vergogna, vergogna, vergogna! Un sentimento che non esercita la produzione! Il diavolo incontra i nostri gioiati, un compilatore di India dentro! Oggi vanno io, ma il PD piangerà le prossime elezioni, sono morti, morti, morti!